Delca hai visto quanto ho fatto? No. Te quanto hai fatto? Allora hai visto quanto ho fatto? Ma no ma... Oh via si parte finalmente. Questa volta a compagnia. E' male. Attacco subito questo qui. Oh se casco. Si anch'io. Sì. 32 Sì Siamo insieme 89 Siamo insieme Siamo insieme Siamo insieme Siamo insieme Siamo insieme Siamo insieme Sì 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 eh tanto io fa per divertirmi non mi interessa nulla del tempo ci si riposa meno male io sono distrutto dai c'è da scaldarsi sempre del ca hai visto quanto ho fatto e quanto hai fatto allora hai visto quanto ho fatto ma no ma un czzo un czzo Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.